Vaca comune un esclavo di merda da mattina Mamma mia parola che sta lavorando adesso Esclavo bici? Ebreo di merda Quello che ha lavorato per le piramidi in Egitto Quello porco di merda Stai di qua stato con tutto Mamma mia Oh No non ho preso l'altro Becca Yaser Che cesso che cesso Yaser what to fucking do Che cazzo vanno agli altri Con un filtro si vanno agli altri Come guarda dai Guarda guarda Vai ficca Vai ficca Per far pipì Noi Let's go Che cazzo sale perro Noi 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 Cazzo sale perro Cazzo sale perro Vento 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 Stanno plantando mi sa Noi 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 Noni That's the one The one One Pitchi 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 Sta a fondo Pitchi Me hizo muy fuu gladi arriva, arriva el altro oh An runners si non si può neppure ma che crisi ma fatti un bacio burbi ma non mi fanno guannare dove? dove? quella non è inutile e quella è attaccata è un malo, segue qui un malo, che f***a che f***a, che f***a che f***a, che f***a che f***a che f***a che f***a che f***e my Oh mamma mia, oh mamma mia, non ci credo Mangia Il Gator è successo veramente Trovavo piccetti Ci vuoi big Cosa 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 Oh Capitano Cosa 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 andiamo tanto cattoli dietro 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 attrax cattoli Dai Aster Con un altro Sì Sotto Aspetta aspetta Ah ma questo è in base che schifo Yes Dicca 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 E' un bagno... e gli vabbè. Prima ancora di arrivare. Un'altra parte. Plante, Gaiser, vieni, vieni. Gaiser, vieni, vieni, vieni. Gaiser, vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Ah, è sopra scelta, è sopra scelta. No, no. Comunque le ombre me le hai tolto. Le ombre? A metti. Me le devo mettere pure io. No, ma quelle le metti? No, tu ce le hai alti o a metti? Altissime, no. No, Gaiser le vische alla sinistra, altissime. Non sei cosa ne le so. Però mi si vede, l'hai visto? Vai, Gaiser. Un'altra parte. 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 No.